Una conferma importante, ci aspettavamo di vincere ma non credevamo con questa differenza, abbiamo più che doppiato la seconda lista. Oltre mille voti di differenza tra i due principali avversari, 3.291 i voti incassati da Gianluca Calipo, sostenuto dalla lista civica futura, 1.546 quelli raggiunti dall'ex consigliere regionale Antonio Borrello, con la compagine Unico Interesse Pizzo. Indietro il Movimento 5 Stelle con Carmen Manduca che si è fermata all'8,47%, un'affermazione netta per l'imprenditore Napetino che si riconferma sindaco con il 62,27%. L'esponente del Partito Democratico stravince la sfida e la dedica alle persone a lui care e alla squadra vincente. La dedico alla mia famiglia innanzitutto che sicuramente fa tanti sacrifici per il poco tempo che io riesco a dedicarle, la dedico a tutta questa bellissima squadra, non solo dei candidati che mi hanno circondato e che chiaramente rappresentano il progetto futura, ma tutti quanti coloro i quali hanno lavorato giovani, giovanissimi e meno giovani in questi mesi, riuscendo a creare quell'entusiasmo e quella voglia di partecipare che è il nostro progetto, un progetto condiviso dalla stragrande maggioranza dei pizzitani. Nel comune del Vibonese hanno votato 5.400 abitanti su 8.458 aventi diritto.